Si chiama Insule Lab, nasce a Berchida, un piccolo paese del nord Sardegna, ed è il primo centro di produzione del jazz e della creatività artistica delle isole del Mediterraneo. Il progetto, coordinato dall'associazione Time in Jazz, è presieduto e ideato dal famoso trombettista Paolo Fresu, che ancora una volta ha voluto rendere omaggio al suo paese natale regalando una perla musicale che avrà una durata triennale e impegnerà un numero importante di musicisti provenienti da tutta Europa, con l'intento di migliorare la qualità dei progetti artistici e con l'auspicio di una conseguente crescita di talenti alla scoperta di nuovi scenari musicali e palcoscenici internazionali. Insule Lab proprio perché produrremo per 3 anni circa 30 progetti originali a Berchida che coinvolgeranno 350 musicisti circa che provengono da tutte le isole del Mediterraneo. Quindi un lavoro molto importante perché offrirà innanzitutto l'opportunità soprattutto ai giovani musicisti di tutto il Mediterraneo di avere un'occasione per sperimentare progetti nuovi che altrimenti non nascerebbero. L'obiettivo del centro di residenza non è tanto solamente quello di produrre ma quello poi di esportare queste produzioni non solo in Sardegna ma in tutto il Mediterraneo, e c'è un'attenzione anche a quel bisogno di ridare vita ai piccoli centri e di porci una domanda sullo spopolamento, e questa è sicuramente un'ottima risposta. Quindi insomma io leggo questo progetto come una bellissima vittoria, anche una bella sfida che vogliamo portare avanti con molta dedizione e anche coraggio.